No, la madre di questo è un po' una puttana, ecco cos'è. Oh, raga, questo che vuole salire? Corazze tolte a serpentina, qua sotto tipo. Eh, mo' mi sa che rientra. Eh, raga, davanti a me. Michi, atterrato. Michi ha distrutto, raga, distrutto. Ah, visto, visto, è laggiù. Michi, adesso ti pusho come non so cosa, figa. Ti devo aprire l'ano. Michi, l'ho laserà. Mi ha fatto, attacca il grattole. Michi, ok, tu muori subito anche. Regà, una mano, regà, mi serve una mano. Arriva, arriva, arriva. No, mi ha un gantone, lo devo imparare. Michi, mi ha un gantone. Sono soddisfatto. Eh, raga, qua stava il troione di merda. Muori. Eh, bravi perché mi avete rubato la chilla. Porca puttana da dietro. No, raga, c'è uno sulla torre. Sulla torre dead water c'è uno col cecchino. Sto provando a spararci, ma niente da fare. Aspetta. È one shot uno, raga, è one shot. Quanto goto. Atterrato? Sì. Grande. Oh, ecco. Troione di merda atterrato. Stupido bot. Ez. Micchia, ragazzi, ho un troiello davanti. Corazzo e tolte a uno. Atterrato, Ez. No, bro. Ho quelli di prima, questi. Quelli che mi hanno ucciso. Quelli di prima. È uno l'atterrato, ma mi sa che lo restano. No, quello lì è quello di prima. Grazie tolte. No, no, no. Merda, ho cecchino da living. No, ma, fanculo. Io ho tirato un bombardamento a loro. È sceso. Bravo coglione. Cazzo, era quasi a terra. Rega, io sto laserando tutti. Tutti col grau. Me li so fa tutti col grau. Sì. Rega, a me serve una mano. Eh, raga. Cazzo. Grazie da volte. lì a terra dove sa dove sa grazie volte ok provare sorti la terra mi chiede rega ce provo nessuno di voi aveva una cazzo di maschera regatta terra regatta terra io me ne vado via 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 cazzo via e amen è capito che stanno dietro non sono così scemo da non capirlo ma riga 9 kg one shot non ci credo ho finito i colpi grazie volta un altro ancora cazzo rega c'è un troiaio lì è statista statista fatti sono no merda non i soldi dove cazzo sono questi raga uno più uno e con lì salato zitti zitti dovete sanziti e tu metri rega rega 12 kill ve l'ho tracciata ragazzi sono gesù cristo io rega grazie e auke di traietta sur ragazzo un co atterrato sto coglioni no granate in pd mi coglioni atterrata aterrata aterrata all'autore stati autoressa che a terra anche l'altro arrivo a moro che ti sei metri qua 26 metri dove cazzo è sto coglione ecco dov'è camperone del cazzo te faccio anche la finale dal mese punto pregaci uno che andata nuova a terra e tutto il muore anche te è troppo per il corso caputana gente del cazzo a terra a magestano due atterrati e rega ma fatto sto figlio di puttano ora c'è uno può ma questa è la mia rega cristo però mi servirebbe anche una mano no rega siamo impulati malissimo ve lo dico già ora arrivo colazzo è tolto uno eh va bene va bene team è l'indato cazzo è morto Alessio e non abbiamo neanche i soldi per restarlo oh davanti a noi minchia rica mi sono salvato raga mi sono salvato non so come sul tetto c'è uno sul tetto c'è uno davanti là c'è un altro vedo movimento attenzione in alto minchia rica sul tetto bravo eccolo lì raga corazzo del alto uno davanti no rega raga bombardamento pepe sei stupido come ma come ha fatto ma come ha fatto e questo mi chiamerà one shot era davanti c'è un altro ancora lo pusso malissimo senza pietà la figa 3v2 raga eh no è veramente ah Ezza ben vinto Ezza raga seconda vittoria mica raga er pompa de vanguard assurdo eh porca puttana due pompa de morto uno ah ragazza di due oh ezza fa peguardo mica raga erano quelli che mi hanno ammazzato no raga aiuto bravissimi oh è questo ma morte a lui oh grazie Ale per avermi rubato la kill ecco lì atterrato lo scemo di merda ti venisse il cancro oh eccolo lì il coglione buongiorno un po cazzo duro eccolo lì one shot era visto dove hai visto è one shot è one shot è one shotissimo sta fuggendo eccolo eccolo oh dietro ehm sburrati ma ti venisse il cancro te quel troio di tuo padre che t'ha creato no aspetta anche te ne mori eh zio stai tranquillo bello tranzollo che adesso muori anche tu bene raga io non vedo i nemici andiamo a tento andiamo a tento edda che te faccio la finale anche a te raga cazzo raga sono un coglione di merda peppe bravissimo peppe cazzo raga eh si da nuova ultimo nientato raga cazzo è questo ma è quello di prima è one shot è one shot è one shot è dupe hai visto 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 non si può no mori coglione no raga stanno su sono su prison eh vabbè non posso no sono morto niente precisamente dove è su prison sono qua e su prison non posso neanche se posso eh io ho buttato un bombarda control eh vabbè vedi che sei drissima a terra uno eh no raga questa è persa tantissimo ottimo effetto si no raga manco pocazza che ne vincu' un'altra eh raga me ne devo andare no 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 non l'ho confermata eh ma c'hanno l'autoressa vabbè tanto muoiono per forza ma che stai ancora con l'autoressa eh si eh l'ho buttato a terra mica l'ho finiti toh uccisi siamo tutti contro tutti tutti contro tutti no raga raga non datemi fiducia perché non me la sto dando manco io dai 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 non voglio sentire una parola zitti lo sapevo bastardo 16 kill 16 kill sono Gesù Cristo fa un culo sono Gesù Cristo 6300 danni 16 kill sono Gesù Cristo m***a raga che partite che partite cazzo madonna santa raga porca di quella droia 16 kill 16 kill porca droia raga sto tremando sto tremando tantissimo gg cazzo minchia edz coglioni di merda edz godo godo io godo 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 tantissimo godo